Allora, primo mancini, quel giorno avrai vent'anni e non vorrai più niente oltre, oltre la mano della tua palla di pezza che ti accompagna, invisibile e muta, invisibile e muta, dal primo che ti richiede il primo gallo, dal primo spiumacciare, dal primo canarino, dal primo spianito della prima stella, le stelle, il gallo, il gallo. Lasciatemi pensare a questo giorno, avrai l'età di una sorgente, e il tuo futuro vorresti fosse fermo, fermo nel bacio, sulla guaccia del rossacchiotto bruno che ti avvicina, maestoso e fiero, maestoso e fiero, dal sapore di mille profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarore trasparente della purezza. Grazie, graniti, radici, purezza, aiutami a capire questo giorno. Quel giorno avrà la luce, di fianco, in alto, sopra e sotto, la pavola di pezza e l'ossacchiotto bruno, di fianco, in alto, sopra e sotto. Le stelle, il gallo, il canarino, sarò granite, zonne, radici e fiori, sarò soltanto chi avrà trasparente il tuo sorriso. Avrai l'età di un'età di un'età di una sorgente.